Buongiorno, bene, bentornati cari amici, continuiamo a parlare della riforma protestante e questa credo sia l'ultima lezione finalmente sulla riforma protestante. Parliamo della riforma in Inghilterra, della famosa chiesa anglicana. In Inghilterra la riforma fu voluta per motivi che poco avevano a che fare con la fede. Tuttavia, già da tempo si era creata una notevole avversione nei confronti della Chiesa, quindi diciamo che le idee e le chiese protestanti furono favorite da questo, dal fatto che la Chiesa da tempo era criticata. La corruzione, gli abusi della Chiesa in Inghilterra erano stati criticati da molti, per esempio dal grande umanista Tommaso Moro, il quale poi però dimenticherà le sue critiche appena si delineerà lo scisma. A partire dal 1515 il cardinale Thomas Wolsey aveva governato allo stesso tempo Chiesa e Stato, dimostrando di dedicarsi soltanto alle faccende mondane. La Chiesa era guardata con invidia anche per le sue ricchezze, circa un terzo delle terre inglesi era in mano ecclesiastica, alti prelati come il priore dell'abbazia di Sant'Albans o il vescovo di Winchester avevano rendite superiori a qualunque nobile laico, la gentry, la piccola nobiltà rurale che otteneva l'affitto delle terre monastiche, avrebbe voluto appropriarsene. La gentry, la piccola nobiltà di campagna, e le tasse riscosse dalla Chiesa, persino sui funerali, e i tribunali ecclesiastici erano da tempo sotto attacco. I tribunali ecclesiastici, badate, facevano della Chiesa uno Stato nello Stato, indipendente nelle sue leggi e nei suoi tribunali. La Chiesa godeva ormai in Inghilterra, la Chiesa cattolica, di scarso rispetto. L'eresia luterana iniziò a diffondersi nelle università. Nel 1524 William Tyndale si rifugiò all'estero dove pubblicò una traduzione inglese della Bibbia. Nel 1536 sarà bruciato vivo. Alcuni teologi vedevano di buon occhio le dottrine di Lutero, prima a Cambridge e poi successivamente anche a Oxford. Finché fu al potere Wolsey, la sua indifferenza per le questioni ecclesiastiche rallentò le persecuzioni, che invece si intensificarono a partire dal 1529 con il suo successore Thomas More, o in italiano Tommaso Moro, che abbiamo già citato prima. Ad ogni modo il movimento riformatore sarebbe rimasto piccola cosa se non fosse stato per il sovrano Enrico VIII. Egli, Enrico VIII, odiava Lutero e infatti aveva provato a confutarlo nel libro Assertio Septem Sacramentorum. Enrico VIII scrive contro Lutero nel 1521 ed Enrico VIII si guadagna per questo, pensate, dal Papa il titolo di Defensor Fidei, difensore della fede. Paradossalmente questo titolo gli viene attribuito dallo stesso Papa Clemente VII con cui tra poco vedremo Enrico VIII litigherà. L'Inghilterra aveva ospitato Erasmo da Rotterdam, ma gli umanisti resteranno fedeli alla Chiesa cattolica. La riforma inglese non ha avuto origini religiose e intellettuali, bensì politiche. La Chiesa inglese era divisa nelle due province di Canterbury e di York e manteneva ottimi rapporti con Roma. Alcuni screzi tra Chiesa e sovrano si erano manifestati perché la politica di accentramento statale minacciava alcuni privilegi della Chiesa, soprattutto nella gestione dell'ordine pubblico. Infatti, l'immunità ecclesiastica garantiva l'impunità ad ogni criminale non recidivo che possedeva almeno gli ordini minori e il diritto d'asilo permetteva a qualunque delinquente di scansare la giustizia qualora si fosse rifugiato in un luogo sacro, per esempio in una chiesa. Questi privilegi furono limitati con varie leggi sia sotto Enrico VII sia sotto Enrico VIII Tudor. Secondo molti storici la riforma non ci sarebbe stata senza la volontà di Enrico VIII.
Questo non vuol dire però che il divorzio sia stata l'unica causa della riforma, infatti come vedremo essa raccolse subito un largo consenso. Inoltre la riforma, che all'inizio fu solo politica, acquistò comunque ben presto una valenza religiosa e spirituale. Come tutti sanno, Enrico VIII voleva divorziare da Caterina d'Aragona, sua moglie Caterina di Spagna. Enrico VIII sin dal 1527 aveva iniziato ad attribuire il mancato arrivo di un erede maschio alla collera divina, perché Caterina d'Aragona, sua moglie, era vedova di suo fratello. Molti figli, anche figli maschi, erano morti alla nascita o erano sopravvissuti pochi anni. L'unica vera sopravvissuta fino in età adulta era una donna, Maria. Oltre al problema della successione, Enrico VIII si era realmente innamorato in maniera intensa di una nobildonna bruna chiamata Anna Bolena. Enrico VIII riteneva che un'unica erede, Maria, per di più donna, non assicurasse la salvezza del regno. Ancora vivo era il ricordo della guerra delle due rose, quindi il timore di Enrico VIII era il fatto che sarebbe potuta scoppiare una guerra civile analoga alla guerra delle due rose, perché una donna come Maria non sarebbe stata accettata come regina. D'altra parte non vi erano stati fino ad allora casi di regine donne sul trono d'Inghilterra, e inoltre una sola erede quale Maria era rischiosa, perché naturalmente sarebbe potuta morire, quindi Enrico VIII in generale avrebbe voluto più eredi, più figli legittimi, per avere una maggiore probabilità che uno dei suoi figli si sarebbe accaparrato senza problemi il regno dopo la sua morte. Enrico VIII riteneva che il Papa Clemente VII potesse dichiarare nullo il suo matrimonio. Parliamo di Papa Clemente VII. Avrebbe potuto farlo Clemente VII in base a uno dei tanti impedimenti del diritto canonico. Peraltro Clemente VII, attenzione, lo aveva già fatto, come lo avevano concesso l'annullamento del matrimonio anche papi precedenti, soprattutto a beneficio di sovrani e di personalità importanti. In questo caso però vi era un problema. Dopo il sacco di Roma, Clemente VII era alla mercé dell'imperatore Carlo V, che era nipote di Caterina, della regina Caterina d'Aragona, e che quindi sia per il vincolo di parentela sia per questioni di prestigio dinastico si opponeva al divorzio. L'uomo più potente del mondo, l'imperatore Carlo V, che dominava il papato, si opponeva al divorzio, o meglio, all'annullamento del matrimonio. L'invio di numerose ambasciate a Roma e 2 anni di trattative ottennero il risultato che la causa fosse giudicata in Inghilterra dal cardinale Wolsey, che già sappiamo è il primo ministro, e dal cardinale Campeggi, che invece era stato inviato dal Papa. In realtà Campeggi aveva avuto istruzioni segrete dal Papa di impedire una conclusione positiva, opponendo ogni tipo di impedimento. Nel 1529, spinto da Carlo V, Papa Clemente VII revocò il processo aggiornandolo sine die. Wolsey, il principale assertore del tentativo di ottenere pacificamente il consenso di Roma, aveva fallito. Wolsey aveva detto a Enrico VIII: non ti preoccupare, la questione è soltanto una questione giuridica e si può risolvere, perché pacificamente il Papa ti accorderà l'annullamento. Questo non era successo e quindi Enrico VIII si vendica contro Wolsey. Enrico VIII priva Wolsey del titolo di cancelliere e di tutte le sue cariche, e Wolsey fu anche messo sotto processo e morì poco dopo, nel 1530, quindi Wolsey esce di scena. La spregiudicata procedura giudiziaria aveva avuto come unico risultato la crescita della popolarità della regina Caterina, giudicata paziente e dignitosa. Caterina era stata veramente molto paziente, molto accomodante anche di fronte alle ripetute accuse ingiuste, alle calunnie con cui Enrico VIII aveva cercato di screditarla, ovviamente per
per ottenere un buon espediente per giustificare il divorzio. Allora Enrico VIII nomina come nuovo cancelliere Tommaso Moro in italiano, che abbiamo già citato. Il sovrano, che non aveva ottenuto ciò che voleva dal Papa con le buone, iniziò a pensare ad altre soluzioni, in particolare a chiedere l'aiuto del Parlamento. Il Parlamento si mostrò subito ben disposto, poiché non aveva dimenticato le reiterate umiliazioni subite in passato dalla Chiesa. Così il sovrano, in accordo con il Parlamento, iniziò a limitare i privilegi ecclesiastici e ad attaccare abusi quali l'assenteismo, il cumulo dei benefici e le attività profane dei preti a scopo di lucro. Tuttavia il divorzio restava lontano e altri 3 anni furono sciupati in inutili trattative. Spesso Enrico VIII minacciava il Papa di farsi approvare il divorzio dal Parlamento, ma alcuni giuristi gli dissero che quest'ultimo non aveva le competenze per farlo. Nel 1531 Enrico VIII accusò il clero di infedeltà e lo condannò ad una forte multa, obbligandolo a riconoscerlo unico e supremo sovrano e, salva la legge di Cristo, anche capo supremo. Queste sono parole tra virgolette, cioè parole proprio dell'editto di Enrico VIII. Enrico VIII doveva essere riconosciuto, lo ripeto, unico e supremo sovrano e, salva la legge di Cristo, anche capo supremo. Capite che anche in questo caso l'iniziativa non serviva a ottenere il divorzio, perché la dizione che vi ho appena citato cosa dice? Salva la legge di Cristo, quindi Enrico VIII poteva mettersi a capo di tutto, però doveva comunque rispettare la legge di Cristo, e in questo caso la legge di Cristo era rappresentata dal Papa, che non voleva che lui divorziasse. Un parlamentare membro del Consiglio del Re, Thomas Cromwell, che avrà da questo punto in poi un'importanza fondamentale, tenete a mente, Thomas Cromwell convinse Enrico VIII che i suoi consiglieri e lui stesso avevano sbagliato e che per il divorzio non era necessario il consenso del Papa, ma bastava quello del Parlamento. Allora Cromwell mise per iscritto una complessa dottrina giuridica che permetteva ciò. La teoria di Cromwell era che il Regno d'Inghilterra fosse autonomo, autosufficiente e sovrano e che il suo capo non riconosceva superiori sulla terra e che quindi l'autorità congiunta di re e Parlamento non avesse limiti di competenza e non fosse subordinata né alla legge naturale né, come sosteneva Thomas More, alla legge divina. Nel 1533 il Parlamento approvò l'Act in Restraint in Appeals to Rome, Act in Restraint in Appeals to Rome, ovvero legge restrittiva degli appelli a Roma, che vietava il rinvio dei processi dai tribunali inglesi ai tribunali vaticani. Nel 1534 il Parlamento emanò altri 2 editti con cui si consuma lo scisma anglicano. Il primo trasferisce tutti i diritti papali al sovrano, come per esempio la concessione delle dispense e la nomina dei vescovi. Il secondo è il famoso Act of Supremacy 1534, l'atto di supremazia, che stabilisce che il re è il capo supremo della Chiesa inglese. Nel frattempo era già avvenuto il divorzio e nel gennaio 1533 Anna Bolena, già incinta, si sposò segretamente con Enrico VIII. Thomas Cranmer, fedele del re, fu elevato al seggio di arcivescovo di Canterbury. Molto importante, dovete tenere presente questi 2 nomi. Thomas Cromwell, il nuovo leader politico, consigliere del re, e poi anche Thomas Cranmer, si chiamano tutti e 2 Thomas, che è l'arcivescovo di Canterbury. Ok? E sono 2 persone fondamentali che rendono possibile la riforma anglicana. Nel maggio dello stesso anno 1533 Cranmer, appunto appena nominato arcivescovo di Canterbury, dichiarò nullo
il primo matrimonio di Enrico VIII, come vi ho detto, e in giugno 1533 Anna Bolena sposò pubblicamente il re e fu dichiarata regina. Il Papa considerò invalidi tutti questi atti, ma ormai lo scisma era compiuto. Anche se il re aveva ottenuto il risultato voluto grazie al Parlamento, attenzione, Enrico VIII non governò mai insieme al Parlamento, bensì in maniera personale, anzi dispotica. Tuttavia il Parlamento era importante per approvare una legislazione penale che estendesse il reato di alto tradimento. Il risvolto economico dello scisma si manifestò con la soppressione dei monasteri, le cui ricchezze da tempo, lo abbiamo detto, erano concupite sia dal re sia dalla piccola nobiltà rurale. Fu realizzato un inventario molto preciso del valore dei beni ecclesiastici. Nel 1540 tutti i beni dei monasteri furono trasferiti alla corona. Tutti gli ordini regolari scomparvero nell'arco di soli 4 anni. Ai religiosi spossessati furono assegnate pensioni dignitose. Solo le rendite ammontavano a più di 100.000 sterline annue, e le rendite appunto passano dagli enti ecclesiastici alla corona, e quindi con questi soldi la corona addirittura raddoppiò le sue entrate. Le terre furono pian piano ridistribuite vendendole o cedendole in affitto. Le terre andarono alla piccola nobiltà rurale, la gentry o ai mercanti che investivano in proprietà fondiarie. Quindi tutti questi ceti furono legati alle sorti della riforma, ovviamente per via dell'interesse a conservare i possessi acquisiti. Le opposizioni e i contrari a questo rivolgimento furono blandi. Si verificarono pochissimi atti di violenza. Nel 1534 fu approvata anche la legge di successione che imponeva ai funzionari di Stato di giurare fedeltà al nuovo regime ecclesiastico. Thomas More si rifiutò e venne mandato a morte insieme a John Fisher e ai monaci della Certosa di Londra. Preferiscono il martirio, quindi Thomas More, martire della Chiesa cattolica per essersi opposto alla riforma anglicana, fu poi ovviamente reso santo dalla Chiesa cattolica. E pensare che il grande umanista Thomas More aveva appoggiato a lungo Enrico VIII e collaborato con lui, ma questa volta appunto scelse il martirio. E tutti costoro, attenzione, compreso Thomas More, furono giustiziati dopo processi sommari. L'anno dopo, nel 1535, Enrico VIII mandò a morte anche Anna Bolena, la sua seconda moglie, ufficialmente per adulterio, in realtà perché non gli aveva dato un figlio maschio e perché non gli piaceva più. Allora Enrico VIII iniziò a essere considerato un mostro sanguinario, quale davvero era. Mandò a morte tante persone, a volte senza un vero motivo. Perché mandare a morte Anna Bolena? Anna Bolena fu accusata di adulterio, di incesto, ma bisogna vedere se poi queste accuse fossero vere oppure no. Contro lo scisma scoppiò presto una rivolta. Nel nord dell'Inghilterra erano sempre stati territori turbolenti che avevano cercato più volte di rendersi indipendenti da Londra, le contee del nord dell'Inghilterra. L'ostilità al sovrano l'ostilità al sovrano e alla sua politica accentratrice appunto era molto antica. Vi si aggiunse l'irritazione contro la diffusione della pastorizia a danno dell'agricoltura, contro le recinzioni, le enclosures e contro le novità religiose. Infatti molti inglesi delle regioni del nord rimasero attaccati al cattolicesimo, non solo adesso in questa epoca, ma anche in futuro. Nel 1536 i primi disordini scoppiarono nel Lincolnshire e poi si estesero allo Yorkshire. A capo dell'insurrezione si mise Robert Aske, un avvocato di York,
I ribelli persero tempo a causa dei loro contrasti interni, mentre il duca di Norfolk, luogotenente del re, il duca di Norfolk, metteva insieme un esercito. Enrico VIII promise un'amnistia per i ribelli, che a quel punto si dispersero, ma alcuni ulteriori disordini, scoppiati pochi mesi dopo, diedero al re il pretesto per non rispettare la parola data, e così Husk e altri finirono sul patibolo. Inizialmente la dottrina della neonata Chiesa d'Inghilterra non si discostò da quella di Roma, e ciò corrispondeva alla volontà del re, cioè ufficialmente la Chiesa anglicana, la Chiesa scismatica, non era veramente protestante, era del tutto identica alla Chiesa cattolica, ad eccezione ovviamente che il Papa era stato sostituito dal re a capo della gerarchia. Tuttavia un gruppo di teologi aveva abbracciato le dottrine di Lutero e sia l'arcivescovo di Canterbury, Cranmer, sia Cromwell, il primo ministro, il consigliere del re, li appoggiavano questi teologi protestanti. Un distacco, sia pure cauto, dalle dottrine cattoliche avrebbe favorito l'alleanza con i principi protestanti tedeschi contro Francia e Spagna. Capite? C'era anche questa motivazione politica. I sovrani cattolici Francia e Spagna minacciavano di fare guerra all'Inghilterra, che si era allontanato dalla Chiesa cattolica, e quindi l'Inghilterra avrebbe fatto bene ad allearsi con altri protestanti, cioè con i luterani tedeschi. E quindi per farlo sarebbe stato utile che la Chiesa anglicana iniziasse a somigliare alle altre chiese protestanti, mentre finora era insomma praticamente identica alla Chiesa cattolica. Non erano stati fatti ritocchi né in materia di dottrina né in materia di disciplina. Furono approvati nel 1536 i cosiddetti 10 articoli, che ridussero i sacramenti a 3: battesimo, eucaristia e penitenza. E in quel momento questi soli 3 sacramenti erano quelli accettati da molte chiese protestanti, e inoltre 10 articoli prescrissero a tutte le chiese di mettere a disposizione una Bibbia in lingua volgare, che però non era ancora stata realizzata. La traduzione in inglese avvenne solo nel 1539, quindi un leggero avvicinamento alle dottrine dei protestanti. Tuttavia Enrico VIII non era molto d'accordo, perché non aveva perso la sua antipatia per il luteranesimo e per Lutero, e non intendeva costituire un blocco militare anticattolico con i tedeschi protestanti. Quindi nel 1537, l'anno in cui la sua terza moglie, attenzione, si era risposato, la sua terza moglie Jane Seymour diede alla luce un erede maschio, Edoardo, che cosa fa Enrico VIII? Enrico VIII pubblica la dottrina del cristiano, che annullava i 10 articoli, quindi c'è una marcia indietro. Prima la Chiesa anglicana si avvicina, almeno in piccola parte, alle altre chiese protestanti, poi invece no, il re annulla tutto, si ritorna a una conformazione del tutto simile alla Chiesa cattolica. Nel frattempo Cromwell aveva eliminato gli ultimi esponenti della Chiesa di York, rimasti fedeli al Papa, e rafforzò le difese del paese, e ripropose però le sue riforme religiose con le ingiunzioni del 1538, le quali criticavano i santi, i santuari e i pellegrinaggi. Tuttavia, presto fu chiaro che le potenze cattoliche, Francia, Spagna, non avrebbero attaccato la Gran Bretagna, per cui il progetto di un'alleanza con i luterani tedeschi fu abbandonato. Inoltre, attenzione, il popolo iniziò a provocare disordini. Infatti molti, pur avendo accettato la Chiesa anglicana, non erano disposti ad abbandonare pratiche tradizionali come le preghiere dei santi, i santuari, i miracoli, le immagini sacre, che Cromwell voleva abolire. Complice la crisi economica, nel 1539 l'Inghilterra era preda di agitazioni e rivelava una crisi religiosa e morale. Il Parlamento e le assemblee del clero emanarono l'Act of Six Articles, che sanciva la fedeltà della Chiesa d'Inghilterra, si intende, ai dogmi cattolici. Si tratta della vittoria dei vescovi conservatori capeggiati da un certo Gardiner, dal vescovo Gardiner,
sui personaggi più innovatori come Cranmer e Cromwell, li conosciamo già. Tuttavia questi articoli rimasero lettera morta e non vi fu alcuna persecuzione dei protestanti. Nel 1539 Cromwell fece l'errore di convincere Enrico VIII a sposare per motivi puramente politici una nuova moglie, la quarta moglie di Enrico VIII, Anna, figlia del duca di Clèves. 4. Vedete che io ho indicato le successive mogli di Enrico VIII con un numero preciso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, Anna di Clèves. Quello con Anna di Clèves era un matrimonio politico perché malgrado il nome possa sembrare francese, il ducato di Clèves faceva parte della Germania e quindi capite è un sistema per riproporre quello che abbiamo detto prima, cioè un'alleanza tra l'Inghilterra e i principi protestanti tedeschi. Ma il sovrano odiava Anna, odiò la sua quarta moglie sin dal primo momento in cui la vide e questo matrimonio fu una delle cause che fecero cadere in disgrazia Cromwell. Vedete quanto sia crudele e sanguinario Enrico VIII. Enrico VIII non perdona a Cromwell di averlo fatto sposare con Anna. Nel 1540 il re fece arrestare Cromwell con l'accusa di alto tradimento e lo fece giustiziare senza processo. Nel frattempo Cranmer e il Parlamento avevano sciolto Enrico VIII anche dal matrimonio con Anna. La scomparsa di Cromwell, e quindi lui ha fatto decapitare anche Cromwell, Enrico VIII, ma la scomparsa di Cromwell fu negativa per l'Inghilterra perché nessuno, e tantomeno il re, possedeva le sue capacità di governo. Con la prevalenza dei conservatori furono essi stessi a trovare la quinta moglie a Enrico VIII, la quinta moglie Caterina Howard. Anch'ella finì giustiziata per adulterio nel 1542, quindi non solo Anna Bolena fu decapitata da Enrico VIII, ma anche una delle sue mogli successive, cioè Caterina Howard, accusata anch'ella di adulterio e di aver avuto altri uomini prima del matrimonio senza averlo rivelato. Alla fine Enrico VIII sposerà 6 mogli, molti lo sanno, l'ultima, la sesta, l'unica che non vi ho nominato, sarà Caterina Parr. Vedete, 6, l'ultima moglie, la sesta di Enrico VIII, Caterina Parr. Finalmente Enrico VIII si trovò bene con Caterina Parr, la quale stabilì anche un ottimo rapporto con i 3 figli dei precedenti matrimoni di Enrico VIII, Maria Elisabetta e Edoardo, e Caterina Parr fu un'ottima matrigna nei confronti appunto di questi figli. Nel 1543 i conservatori ottennero che la Bibbia in inglese fosse riservata solo ai possidenti e fecero pubblicare un nuovo manuale del culto, dottrine e nozioni necessarie ad ogni cristiano, del tutto privo di tracce del luteranesimo. Presto la situazione volse di nuovo a favore dei protestanti, anche perché a corte una nuova generazione guidata dal conte di Hertford, zio del principe ereditario Edoardo, ma anche da John Dudley, duca di Northumberland, condivideva le nuove idee, le idee protestanti. Quindi Enrico VIII stesso seguì il nuovo orientamento quando affidò la tutela del figlio Edoardo ad un convinto protestante quale John Check. Questo è molto importante perché in questo modo Edoardo fu allevato, fu istruito secondo la religione protestante. Nel 1546 Enrico VIII eliminò il Henry, conte di Surrey, che temeva volesse usurpare il suo trono, il conte di Surrey, e incarcerò anche, attenzione, suo padre, duca di Norfolk. Quindi vedete, fino alla fine Enrico VIII continua con la sua spietatezza e con le sue esecuzioni dettate anche dai suoi capricci
dai suoi odi, dalla sua paranoia. Negli ultimi anni, dunque, negli ultimi anni di Enrico VIII, ogni progresso in direzione del protestantesimo fu bloccato. La Chiesa anglicana era scismatica, sì, ma in realtà cattolica come Roma in fatto di dogmi.